ok ragazzi ci ha raggiunto squit e niente dobbiamo ci ha recuperato la mia roba minecraft è crashato fraps lo ha seguito a ruota direi che mi dai la mia roba basta fatto qua oggi che qua c'è un buccio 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 no piccina acqua perchè piccina acqua di niente oh badgatoso del cavolo scheletri la wii ho trovato la wii che bello apro la mia vendetta punto di vista no dove è andata qua occhio perchè c'è la lava e non c'è nessuno ha dovuto fare tutta un'opera di risanamento eh rigenerazione ah oh mi hai detto rigenerazione thank you eh si devo andare a riprende la mia roba l'hai ripresa tutta boh l'ha presa la squitta l'avevo presa io ma sono esplosa oh cazzo oh cazzo oh cazzo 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 mi ride aspetta allora vado a prendere dell'armatura ci sono creeper cose non ho metà armatura qualcosa di più io ho soltanto due asci di listo ho bisogno di cercare una spada è una spada nella c'è c'è vieni qua vieni qua vieni qua no accetta vieni qua stai fermo ok ho bisogno di una spada io l'accetta dov'è che sei morto squid eh dove sei morto e quello tutti tutti si avvengono nel buco lì ah trovato trovato tutta la roba creeper oh cazzo no! come hanno fatto una serie silverfish dove? no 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 sono buono sono buono dove erano i silverfish no non ci dovevano essere JJ aprimi! ahhh ok fatto Non lo so, io ho sentito i silverfish Puoi ridare la mia roba Oddio c'è uno spawner Guarda quanti ce ne sono qua Ma avevo anche un piccone In pietrisco, mi avete fottuto tutto No c'è uno spawner, guarda quanti ce ne sono qua Oh cazzo, ah eccolo l'ho trovato, ah ci c'è aiuto aiuto ci c'è Aspetta che torni a rientrare C'è un problema Dai Ho troppi pochi cuori Eh scusa ne ho due io Rotto, rotto, rotto lo spawner Oh tre volte di fila che la carcaccia non c'è Ho delle scarpette Oh no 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 Vieni Ho mezzo cuore Tieni un po' di carne Vedo una cesta Stanziamo insieme No Ah no, due fuori Non uccidetevi non credo No, non, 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 non No Mi devo preoccupare Perché sono morto al limite con la lava io Oddio Però non sono già con la lava Quasi Ma a me piacerebbe sapere dove devo andare Oddio mio forse ho capito e non mi piace Ho la cartellina spasta Dove la... ho sedito una play supplit Fantastico ho due cuori e mezzo adesso C'è i miglioramenti Sono andato in un posto Dove c'è una... Ti sto seguendo Cici, fai tu Beh seguimi, segui bene Ti sto seguendo io Ho trovato una torre Eh no, non posso scendere però come sei sceso tu Perché se no mi uccido tipo Oh Ho trovato... aspetta fermo lì dove sei qui Io sono a casa Dove c'è tu aspetta Cici Sono tornato al Dancio Di qua si va l'intersezione La due però La due Guarda, vedo Squid Ma che cazzo Allora avevi ragione Cavern no sky Cavern no sky Cavern no sky Allora... Ma che cavolo Sei trollata Buona Sì Ma abbiamo del cibo Abbiamo del cibo noi Ho fatto delle zuppette di funghi Ah funghi dove le mesci Per la cesta quella in alto qua No ok quella cesta Io non ho bisogno Per i funghi vi faccio le altre zuppe Anche perché devo mettere giù cose inutili Su queste No io di cose inutili non ne ho Sì la zuppetta Eh io ritorno Io do un'occhiata un attimo al dungeon Se no vi dispiace Perché devo vedere magari Sì io penso aspetta Dopo dammi la ciotola volta che te ne faccio un altro Ah ce l'ho io Eh vabbè ce n'è uno lì Io me la porto dietro Sì sì Minite ossa che lascio qua Questo Marco Vaffan bagno tanto Sto cercando di capire dove andare Anche se non è semplicissimo Sì altra zuppetta Vabbè adesso la tengo La tengo io Ah ho trovato una cesta in mezzo alla lava Serve una spada adesso Ci siamo pieni tanto Andiamo Ok sto valutando tipo il modo migliore per affrontare il dungeon ma non vedo il modo migliore per affrontare il dungeon No non farlo non farlo Non farlo Non spaccare Non spaccare il carbone Guardatemi Sennò il carbone è normale non si rompe Sono qua Sì sì no ma non farlo Sotto il carbone ci sono C'è c'è aspetta un attimo Sotto il carbone ci sono i dispenser Con i Con la dinamite Quindi ti sconsiglierei alquanto di farlo Ok Aiuto Io se non ti dispiace faccio una cosa a Beh Adesso io non ho blocchi C'è uno spawner di spiritri Dov'è? Aiuto Come faccio a distruggere? Non hai proprio i blocchi? Squid Fateli un po' da qua se Fateli un po' da qua se vi dico Avete preso i blocchi Avete preso i blocchi della chest che c'era la? I am Eh nope Aspetta che in fondo c'è uno scheletro che lo mazzo Squid Scusa Ma perché? Perché c'era lo scheletro che stava per spararti Sì Sono dall'altra parte della lava Vai qua Oh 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 Sì sì ciao Non si torna più qua Aiuto Aiuto una mano Una mano ragazzi Dai sono qua in un buco Ti vedo vedo il tuo nome Ehi Ehi la Ah aiuto Ho bisogno di cibo Ce l'hai Eh va bene Eh no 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 Allora tienile tanto Ho un cuore in mezzo La cesta c'è un piccone Ho aperto la cesta e c'è piccone con un brick in 4, efficienza 5, fortuna 3 piccone di diamante Quale c'è? Oh! Oddio È il piccone della vita Oddio perché hai un certo Sono morto Sono morto Arrivo arrivo Prendi la mia roba Allora lo prendo No aspetta Eh sì Eh sì Mi sono riuscito a scendere ma a salire è un po' difficile Prendi la mia mano? Mi vorrei prendere dei blocchi qua Noo arrivi agli scheletri Ammazzatelo non lo faccio Bordello Per la raggi Per la raggi Per la raggi Arrivo arrivo Dungeon non è pizza sì Grazie Ho preso Ho certificato la tua vita Ma la mia roba? Ah niente vabbè Vedo squid No no la striga non è morta la striga Occhio squid Occhio squid Eh no Mi ha dato anche la pozione di chi mi... A me non mi becca Ah ah No ma beccato bastarda Vedi un po' della tua roba alchisi No è mia Metà è mia Ma sto morendo come un cuglione Anch'io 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 Eh perché mi ha dato un po' il sole 2 1 E 19 di veleno 17 secondi di veleno Tu hai del cibo squid Ho una carote della carne marcia Ma sto andando a prendere un'altra roba di alchisi Non beccarmi No Non avevo il piccone però Ragazzi stiamo portando a casa il piccone Sì Sì però lo vedete Mi ricordo bene Sto portando a casa Yeeeeh È a casa Signori è a casa Ah Sto arrivando dalla scalinata Il piccone è più bello di sempre Quanto è bello Poi lo prenderemo e andremo dalla lava e lo prenderemo Vedere Oddio Sembra che Sembra più che avvicina da più il pietrisco muore Non finiremo Ma ha indistruttibilità Quattro Poi cos'è che ha Poi cos'è che ha fortuna E fortuna vuol dire che ti da il doppio delle robe Eh vabbè ma con la corda no Chissà quanto Chissà quanto pietrisco c'è Beh allora Vabbè ragazzi allora teniamocelo quello lì No Ma a me pareva di sì Quando te lo dava guarda te ne da due Funziona col carbone, col diamante, reddison, lapislazuli Ah Lol Mi sento... Mi sento come Wikipedia Ragazzi non so Da oggi non sarò più Ski zero zero Mi voglio chiamare Wikipedia È stata da una scelta condivisa con tutti Tornati Ehm ho formato un po' di cobblestone Nel prossimo episodio tenteremo di andare avanti E ehm... Niente Andare avanti Ragazzi vi ricordate il piccone eh? Non c'è più Guardi Lo vado a buttare nella lava Hai sbagliato la strada C'è la lava anche dritto No Non mi avrete mai No Dove va quello? Mi fai sprecare la corsa Cece Mi butta la lava Cece Adesso muore davvero Sì, adesso sarebbe tipo il fail Alla qua No ce... Dimmi che sei vivo ti prego No Cece vai Torna su con quel piccone Fai il bravo Ti prego Ti prego Cece Hai così tanto di cui vivere Torna su ti prego Cece Spiritoso Ci ho anche creduto io No No Mai Dove è andato? È di qua È di qua Torna su Bella ragazzi Ciao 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 Ma vai